Grazie a tutti E vuole farti una sorpresa Caso non creverai i tuoi occhi Indovina chi c'è? Chi c'è? Dante! Per la miseria bello No no aspetta aspetta un po' Prima ti devo far vedere una cosa Guarda un po' Te lo ricordi? Me lo chiedi? Ascolta stai qua aspetta eh Non te ne andare Certo Aspetta E allora Beppe Dei vecchi amici vedi qualcuno? No Ti sono persi tutti strada facendo Che te ne pare? La sgressore che non sei altro Tu sei uno di quelli di cui la gente suole dire Ma non saprei Sembrava uno a modo Invece in fondo in fondo sei rimasto uno dei nostri Tu hai conservato anche tu il cappello? Ti sembrerà strano ma Non sono riuscito più a disfarmere E poi non lo so Per me rappresenta Beppe Ma ti ricordi Quel giorno a scuola dopo la notte al Paradise Che c'era quel ragazzo che diceva Che prima o poi nella vita di ognuno di noi Ci si presenta un video E che uno deve fare una scelta E che quella scelta Potrà determinare tutta la tua vita Secondo te quella notte Noi ci siamo trovati davanti a quel bico Avevo 18 anni E nessuno avrebbe scommesso un centesimo sul mio futuro Nessuno Noi ci siamo trovati davanti a quel bico